l'evoluzione da abbiamo perso hai ragione anche tu non vince nessuno sono c'è un legame più forte fra i vecchi sikitikis e i nuovi siki di quello che si pensi un legame molto più diretto c'è qualcosa di molto più c'è una parentela che va molto stretta c'è lo stesso identico dna la matrice è quella della della musica afroamericana quindi già in abbiamo perso c'era c'è stato moltissimo funky c'è la disco c'è anche l'afrobeat gli stessi elementi ci sono in hai ragione anche tu non si vince nessuno se si vuole andare a cercare qualcosa di più diverso ma dove comunque quel dna c'è nei sikitikis bisogna dare a scomodare gli altri dischi primi dischi primissimi dischi quelli di quando eravamo una manciata di giovani stronzi insomma